Stai calmo, era solo un sogno. Era un sogno. Ehi, vuoi vedere cosa ho per te oggi? È una ghiandaglia imitatrice, per proteggerti. È il primo anno per te, il tuo nome c'è una volta sola, non posso nestrarlo. Prim Rose Everdeen. No, no, mi approvo volontaria! Mi approvo volontaria! Mi approvo tributo volontario! Cerca di vincere, forse puoi. Forse posso. Le ho detto che avrei provato a vincere. Che ci avrei provato per lei. Dagli ultimi Hunger Games qualcosa è cambiato. Io lo vedo. Che cosa vedi? Speranza. Non devi proteggere me o la mamma. Siamo con te. Katniss! Devo dirle addio. Katniss! No, ho il diritto di salutarla. Katniss! Prim! È la rivoluzione e tu sei la ghiandaglia imitatrice. Forse non capisci quanto sei importante per loro. Non ho mai voluto questo. Volevo solo salvare mia sorella. E che Pita vivesse. E che Pita vivesse. Sono le cose che amiamo di più a distruggerci. Ti voglio bene. Ti voglio bene anch'io. Così. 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 Così, cosa sia la tucca. Così. Così.